Destra 5, 50, posta ritarda, sinistra 5 lascia, 30, sinistra 5 due tempi tieni, diventa destra 5, chiude 3, 5 chiude 3, in sinistra 3, destra 2 lunga, in sinistra 5 lascia, 30, allestrisce tornante sinistro, 10, destra 5, 50, imposta i cartelli, destra 2, apre sinistra 5, 20 chicane, 4 barriere, entra sinistra, 100, attenzione i dossi, bravo, e imposta, sinistra 5, 30, sinistra 5, sinistra 5 tieni, destra 5, 20 accenno destro, diventa sinistra 5, 500 a vista, bravo, destra 5 sudosso tieni, per sinistra 5, destra 5 per sinistra 5, poi 100, imposta, destra 3 diventa tornante sinistro, bravo, bravo, socio, 100, affinerei, shikane, entra sinistra 4 barriere, bene, vai, vai, buono, 150, imposta, destra 4, in sinistra 5 tieni, destra 5 lascia, Accenno destro 30 Destra 3 più più In sinistra 5 50 Imposta sinistra 3 Per destra 5 20 Sinistra 2 Per destra 5 lunga Diventa sinistra 4 tieni Diventa destra 3 sudosso Per sinistra 3 In destra 2 Diventa subito sinistra 2 Tranquillo 100 sconnessi Accenno destro 20 e Shikane entra a destra 2 barriere Aspetta 50 Sinistra destra 5 50 Imposta ritarda Ritarda tornante destro Sinistra 5 100 Imposta sinistra 5 20 Ritarda tornante sinistro Apre destra 5 100 Da qui cambiamo ritmo Sinistra 5 lunga 50 Imposta sinistra 5 Diventa ritarda destra 3 Lascia Per destra 3 lunga Sudosso In sinistra 5 20 Destra 3 più più Per sinistra 5 Tranquillo Tranquillo Diventa destra 3 Per sinistra 5 In destra 5 Sudosso Per accenno sinistro In destra 5 20 Sinistra 5 50 Accenno sinistro 10 Attenzione Shikane Entra sinistra 4 barriere 4 barriere Dai calmo socio Che stai andando bene 30 Al cartello Destra 5 Poi 30 Destra 3 più più Per sinistra 5 20 E stacca ritarda Tornante destro 30 Accenno destro Tieni per sinistra 5 Destra 5 30 Array Sinistra 5 lunga Diventa destra 5 E 150 Accenno destro Per sinistra 5 Tieni E subito destra 5 20 Ritarda Sinistra 2 lunga 20 Destra 5 50 Ancora destra 5 30 Imposta ritarda Tornante sinistro Apre destra 5 Finita Ti sei spaventato ancora un filo cazzo sulle marce Se non è andato bene però Dai Ti sei spaventato ancora un filo cazzo sulle marce Ti sei spaventato ancora un filo cazzo sulle marce